Eh, salgiamo! Ehh, eh, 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 bene e benvenuti! Ehh, bene e, hey, ehh, bene e, benvenuti! Diurà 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 Porca pucca! No E' caduto il telefono! No, si è rotto! Oddio, ho rotto il telefono Come faccio a parlare col presidente degli Stati Uniti adesso che mi si sono cancellati tutti i numeri? Sapete bene che io sono il guru della tendenza Ma sono anche il consigliere personale di tutti i presidenti del mondo Soprattutto di Silvio Berlusconi Berlusconi, sapendo che io ho una certa influenza sulle femmine E lui mi chiede sempre consiglio E se proprio lo volete sapere Un paio di volte gli ho dato una mano a pompare Ciao Silvio, dovresti cambiare nome in Reebok, Pump Siamo pronti e allora partiamo con le regole di Pino Muscle Flash E anche tu ti senti suonare il clacson dal nulla In break in tutte le direzioni Cercando qual è lo stronzo che ti sta rompendo le palle Ma ti accorgi dopo E sei stato tu a figiare il clacson con la testa Mentre ti stavi sistemando la gonna Benvenuta Uh, sei come mia madre Uh, sei dei nostri Sei anche tu Vai a cena dai tuoi nonni E a un certo punto Mentre ti sta raccontando della seconda guerra mondiale Non si accorge che gli è partito un dente Ed è caduto nell'insalata Benvenuto Sei dei nostri Sei anche tu Rispondi al telefono dell'azienda di tuo padre Ad un cliente rumeno Che parla come Zlatan E allora tu pensi che sia uno scherzo telefonico dello zoo E inizia a dirgli Ma vai a fare in cucù Testa di caca Sei un pirla Ma solo dopo scopri che non era lo zoo di 105 Ma uno dei clienti più importanti dell'azienda di tuo padre Briavo E benvenuto Uh, sei dei nostri No Te lo deve anche tu Sei fermo Per un controllo dei carabinieri Quando all'improvviso Spreccia davanti una Lamborghini a manetta Loro ti lasciano perdere E salgono sulla Fiat Punto per inseguirlo Deve cazzo è andato Ma poverini carabinieri Ma che macchine gli date Carabinieri Voi siete dei nostri Ma non quelli che vi forniscono le autovetture Quelli sono dei pezzi di Se anche tu Sei in vacanza a Miami E a un certo punto Senti lo stimolone della cacca Vai in bagno Fai quattro siluri da mezzo metro Ma quando tiri l'acqua Tre di loro si incastrano nel buco L'acqua inizia a salire Sborda dal cesso E tutti e quattro i siluri Si sdraiano sul pavimento Allagando mezzo albergo E tu disperato Mentre cerchi di strozzare il tubo dell'acqua Ti giri E ti accorgi che tua moglie Invece di aiutarti Sta facendo un album fotografico Per gli ascoltatori dello zoo Bravo Stefania Sei la numero uno Mazzoli Tu sei sempre il solito coglione Grazie E anche tu Porti la tua donna in camporella Ti posteggi vicino ad una macchina Che ha tutti i vetri appannati E la macchina dondola manco fosse il Titanic Scusate E tu esclami Guarda sti maiali come ci danno dentro Ma guardando meglio l'auto e la targa Scopri che è tuo padre Con un trans brasiliano A tuo padre piace farsi sbondare Grande Pino